Sono sposate, appena da poco Abbassami il tigione, abbassami il volume, perché non sa che lo deve dire, sei emozionata Quello che vuoi La voglia se c'è Promesse che non sono Ringrazio tutti davvero di essere qua in questa giornata Bravo! Ma perché te lo dici meglio? Non posso usare il microfono? Mi parazzo Ringrazio Michele di aver partecipato poco all'organizzazione E anche per questo ho riuscito molto bene E anche per questo prometto che da oggi in poi potrà andare solo una volta a settimana Anzi, ha sentitato il peggio Grazie a tutti i tuoi vinti Grazie a tutti i tuoi vinti col press Non mi sembra proprio Quello vedi te, quello ti lascio scelta Grazie a tutti davvero Brava Grazie a tutti i tuoi vinti colpiti Grazie a tutti i tuoi vinti colpiti